Grazie a tutti Sì. Perché, a tutti sì, però a tutti che non si sapevi... Si ha saluto... Si, sì. Si sapevi una mancha, venga. No, che è vero. Per il repotere il flag, con un sentimento a mano, a pulso, come non le dico, le dimenticate a lui, e la verità... O che si te vede, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.